ma si amore lo so che è la festa delle donne oggi ti ho preparato una giornatina speciale ti vengo a prendere tu stai a torbella monaca vabbè venga a torbella venga a torbella dove sta questa? ho portato i fiori ti sei sprecato? vabbè comunque ti ho organizzato una giornatina niente male passeggiati all'armare vanno a mangiare al centro e poi stasera via in via a casa il gandone no no ho già mi fai l'ansia guarda non mi va non so stanca ma dai ho appena andato al ristorante non te ne vado a fare la cucina te che manco sei usato le bacchette e mangi con le mani ma dai ma smettimi vabbè che vuoi fare? che vuoi fare? vanno a Roma Est a Roma Est? si alla festa delle donne ma fatti ne ricontemplato ci vado con amiche mia oh dio mi padre ciao papi chi siete? sono conoscente della vostra figlia conoscente? e perchè le domenà? quanti siamo? io e lei lo suono e lei ecco bravo lemme del lei capite Le trattava bene secondo te che sono cattivo? si o no? si o no? no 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 no, no meno woaya allora stamm a sentire specchio adesso con sto virus no? può capitare che state vicini pues improvvisamente vi sentite male vesale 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 Il coronavirus? No, la voglia ti scopare, non ti ci azzardare perché ti sfuga. No papà ti prego risparmelo, la macchina l'hai visto? Vabbè, noi andiamo a rivederla. Ma perché vuoi che ti metti? Senti dammi le chiavi della macchina, ma che non sei buono manca guidare. Comunque è simpatico tuo padre. Stasera voglio susciare. Che va fa? No, ma festa della donna è sushi. No, te lo dico, se Leonardo stasera non mi porta a mangiare il sushi, lo lascio. Ma che credi, che se la cava con una mimosa? Ma poi chi è che regala ancora le mimose alla festa della donna? Amo, capito, ma io sto qua, non mi pare che nel caso ti parla male di me, non è carino. Amo, ma te, con Gianji, come va? Che fate? No, tranquilla, sto proprio senza fare niente, guarda. Ma veramente stai a guidare, stai pure a truccare. Amo, senti, mi devi dare un consiglio, che faccio? Li lascio ricci o li faccio lisci? Amo, vabbè che tanto quello non mi fa mai complimenti, amo, guarda. Perché parli male di me? Stiamo qua dentro la stessa macchina, non è carino, ma... Ma stai a mangiare? Noi donne sappiamo fare più cose contemporaneamente. Mica come voi. Poi sto parlando, lo vedi? Vai di là, no? Vai parlando di là, vai. Ma di là dove? Che stiamo dentro alla Smart? Di là dove? Amo, comunque, oggi c'è un traffico allucinante. Lo stai a fattere il traffico. Ma questi romani sono proprio buzzurri, amo. Mi sembra una favela. Guarda che sei romana pure te, eh. Di Parioli? Hai mai sentito questa parola? Parioli? Eh, quartiere di Roma. L'eleganza, la raffinatezza, la... La patatezza che abbiamo noi. Te te la sogni. Oh, è un po' casonato, canta! Oh, veramente siamo seduti, amore? Ci facciamo un bel aperitivo? Che vuoi? Je sais pas. Col ghiaccio senza. Ma a te sembra normale che stiamo ancora festeggiando la festa delle donne? Cioè, tu sai perché si festeggia la festa delle donne? I diritti, le rivoluzioni e le rivolte che abbiamo dovuto fare? Dimmene una. Dai, dimmene una. Beh, avete rotto un sacco di schemi, avete rotto un sacco de... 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 qualunquismi, de... Tu sai cos'è che hai rotto? Lì, ho capito. Che è? Il miglior della vita si passa a dire il è rotto, poi il è rotto. Dio! È una frase di Flaubert. Ma molti artisti sono riusciti a parlare dell'amore in una maniera soddisfacente. Per esempio, Banksy. Tu conosci Banksy, sì? Lino Ban... Anche se a me piace più Thomas Milian perché è più romano e... Banksy è un artista contemporaneo. Eh, lo so. E Thomas Milian? Ergon Nezza. Comunque devo studiare una cosa? La festa delle donne non è solo oggi, ma tutti i giorni. Vuoi scopare? Amo, guarda dove l'ho portato, eh? Io penso che sia una cosa un po' più romantica, no? Che c'è di più romantico di Piazza Trilussa? Eh, noi romani siamo così, lo sai. Perché devi dire che sei di Roma quando sei dei Castelli, scusa? Che non è Roma! Guarda, nei tempi di Giulio Cesare, pure Canicattie era Roma. Do stai? Ignorante. Comunque basta con questa storia che quelli dei Frascali, da Riccia, dei Grotta Verata dicono che sono di Roma, come quelli dei Pozzuoli che dicono che sono di Napoli, come quelli dei Monza che dicono che sono di Milano. Dai, su, ma che storia hai? Eppure poi basta, ci regalate sempre le stesse cose, i brillocchi, i vestiti, i gioielli, i bietti del concerto del ultimo. A una donna per farla innamorà la devi fa magna! Tiè, lo vedi? Questo sì che amore! La pizza non ti giudica! Vabbè, dammi un bacetto! Ah, viscio! E dai, fai l'analizzata, no? Magari domani ti svegli sotto al cipresso. A proposito, quest'anno ti manda infiorata il gensano, eh, usate chi c'è? Chi c'è? Sta cazzo! Mamma mia, te mani niente? No, mi è passata la fame. Ci sono più romini una volta, io dico un po'. Senti, potevo andare un attimo in farmacia che mi fa male la testa, mi gira tutto, non c'è stacca per niente. Ah, ma vanno loro un buono, che bordi? Guardi che... Che te l'ha vinto il culo! E te lo voglio diiii che so stato io e so quattro anni che vedendo sto segreto...